Ed ecco qua la tastiera in questione, è uscita nel 2019, questa è la versione più compatta delle tre. I tasti sono proprio come li volevo e soprattutto specifico, come c'è scritto qui, Cherry MX, sono uno dei tasti probabilmente più leggeri da pigiare. Viene fornita la tastiera con una bellissima confezione in velluto, se non sbaglio, potrebbe sembrare almeno così, se siete in treno per esempio, di portarvi il tablet, il telefono per esempio anche, e scrivere con quella, perché così ve la portate nello zaino. Essendo una tastiera meccanica, ma non tutti fanno, è quello di fornirla con il proprio strumentino per rimuovere i tasti. Ecco, cioè neanche detto che l'ho già rimosso. Per scaricare il driver ho dovuto fare qualche giretto sul web, non lo trovate sul sito ufficiale da quello che so, mi ci trovo benissimo, ho potuto aggiornare qualsiasi cosa e potete fare anche le colorazioni personalizzate, che quello è una cosa incredibile.